Amiamo fare figure di M. Ah, avete un altro componente della band qui, eh? Non è con noi. Ma anche tu canti? Karaoke ne fate? Ah, lui non canta con voi. No, no. Scusa, ho visto un manifesto karaoke a Villa Massargia. Voglio cantare anche io. Facciamo un applauso, dai, di incoraggiamento alle canzoni. Ascolta, voglio cantare anche io una canzone con te, tua mamma. L'applauso di incoraggiamento non fatelo perché lui non deve essere zia. Tua incoraggiato. mamma o tua zia? Perché Nonna. non lo so. Mamma, vero? Nonna. La nonna c'è. Ascolta, no, siccome ve lo dico, mi so drogato se tu e più sessi, hai capito? Che io da poco mi ha mollato la pivella perché mi ha detto come lui che sono drogato. Ma quando mai? A guardarti non sembrerebbe. Ma mi stai prendendo in giro? Ma secondo Ma che te? lo dico a te anche lui, ma vai su Cipro mi vagata, ma voi lo fate gratis però, Perché noi siamo benefattori, diglielo. Che cavolo. Ecco Ma qua. mica ci facciamo pagare. Ecco qua. Comunque adesso, per favore, chiudiamola subito. Ma chi è questo? Lui è la mia bodyguard. Mizzi, ha vinto la lotta contro l'anoressia, è vero? Eh sì, ce l'ha fatta. Comunque, l'ha lascia fatta. perdere. Ma sei venuto per farmi perdere No, tempo qua? allora, me la fate cantare una canzone per la mia pivella che mi ha mollato? Anche no. Sì, hanno detto di sì, dai. Ascolta. No, stai zitto un attimo. Abbassami, lo voglio fare una cosa seria. La nota è questa, prova. La nostra prima volta è stata tragica. Me lo ricordo bene, era domenica. Su quella mia 600 prenuragica. Perché gli hai dato la nota? Una serata in rima, quasi magica. L'avevamo già fatto con la fantasia. Programmato carezze, abbracci, teneri. A me i casi umani devono capitare. Magari con un fondo di malinconia. Roba da canzonette, roba dai pareti. 1, 2, 3. Io tu mai. Fermi, che cosa è successo adesso? Lo sapevo io che questo aveva problemi. Questa stronza mi ha lasciato, Per cortesia, modera i termini. che non ce la faccio. Se ti ha lasciato aveva una Ti ragione. vuoi mettere tu con me, così me la dimentico. Ma la vuoi subito? Come puoi subito rimpiazzarla Perché con la quella prima non che mi- ti capita? Non mi vuole più, capito? Ma ha ragione lei. Ma stavo cantando bene. Ma secondo voi se mi ha sentito gli piaceva? Io ho visto una Stai zitto! Riparti dalla seconda, vai! L'avevamo già fatto con la fantasia. Programmato carezze, abbracci, teneri. Tanto non ce la fa. Magari con un fondo di malinconia. È troppo traumatizzato, si vede. Roba da canzonette, roba dai pareri. Io ci provo, 2, 3. Diglielo tu, Maria, Purtroppo ce l'ha fatta. che non si fa poesia. Magari non la sa tutta. E che i momenti magici sono tutta una bugia. 3, 2, 1. Diglielo tu, Maria, Mi accomodo. che non si butta via. Non si butta via niente. Il più bel sogno inedito Vabbè, nella tua fantasia. vedrai che la stai riconquistando. Grazie ragazzi, grazie a tutti, grazie. Abbiamo fatto un'opera buona Noi, stasera, grazie. però giustamente... Grazie davvero di cuore, grazie. Scusate un attimo, fermi anche voi. Scusa un attimo, ti abbiamo fatto cantare, non me l'aspettavo, adesso te ne una sei cosa scappato, del non fare il maleducato, vieni e presentati, no? Dai, che ormai ho Dai. cantato bene, fammi fare la mia Dai, bella- magari recuperiamo anche la tua pivella, forza, dai, sali un attimo sul palco, Tanto. che almeno ti facciamo fare un applauso, hai cantato. Ma non tirare però, te che cittadina, se te. Dai, mi Se prendo vuoi ti la- spingo. Grazie. Che bella storia. Che... Adesso ti devi, naturalmente, dopo un applauso del genere, è buona usanza presentarsi. Allora mi presento subito. Perché? Sono Dablo il Grande, per gli amici Dablo, presidente del Mantenica Club Le Scimmiette Motocicletta. Ci riconosciamo del tatuaggio della scimmia che ce l'abbiamo nel petto, no? Scemo che gliel'ho chiesto. La vedi la scimmia? Non vedo nessuna scimmia. Vuol dire che è scesa a mangiare la banana. Oh.
Ma che orecchie? Spiritoso. Oh, ma c'avete la festa oggi? Non lo so di te. Io sono uno che organizza feste. A me mi sa che te l'hanno proprio Ma la fatta. fai in tattia pure però, sapete? sì? Tranquillo, tranquillo. Sto organizzando la festa di Capodanno. Allora, torna fra 4 mesi. A chi vuole partecipare vi avviso da prima, quest'anno a Capodanno niente droga e niente spinelli. Ecco qua. Vabbè, qui ci sta anche un applauso perché Sì. è un bel messaggio. Se vogliamo anche interpretarlo come un bel messaggio, ci sta tutto. Prima consumiamo quella dell'anno scorso. Perché ce l'ho a casa in più, capito? Là chi organizza che feste serie là? E cosa? Ho fatto una festa a Natale che non l'ha mai fatta nessuno là. Chissà che cosa avrei Ho fatto. fatto il presepio vivente unico al mondo. Unico al mondo. Unico al A mondo. me risulta che a Carbonia sono il numero 1 dell'ingrediente. No, come il mio non l'ha mai E fatto che cosa nessuno. avrà il tuo? Io anziché mettere il muschio metto foglie di marijuana. Voi non la E usate. vedi le pecorelle fundiose come ti cantano. Però il latte è I buono. due Re Magi sembravano i Bee Gees. Capito? I 2 Re Magi. Eh. Ma scusa, se ne è perso uno, ma non erano in 3. Ma uno è morto però. No, dei Re Magi. No, dei Bee Gees. È morto quello che portava la birra. No, Troppi no. gusti di Con piacere. questo sono d'accordo con Siccome te. abbiamo fatto questa festa con i miei amici, abbiamo fatto il canna party. E questo che cos'è? Ti fumi una canna party. Tu stai ancora volando. Bellissimo. A un certo punto mi sento sirene di polizia arrivando, mi gira a avvisare i miei amici, occhio che c'è la pula! Tutti scappati se ne sono. Tutti scappati. Io non ho capito. Io questa perché cosa l'ho anche tu sentita sei su un scappato. TG, forse su C'hai anche la Videolina. fidanzata qui e te ne scappi. Cioè, ma Ma è proprio perché alla Lo fine- sa Stefano che tu veramente ti... Non fare nomi. Cioè questo è tossico, l'hai capito? Vabbè, ma comunque lui è in comunità, si sta riprendendo. C'aveva i capelli prima dalla droga, li ha persi tutti. È Capito? un donatore di capelli. Ce li hai corti? Sì, cioè. lascialo stare, dai. Io adesso veramente non lo ti so devi perché accanire si con- drogano e poi scappano. Io Da non che so, pulpito arriva la predica? io non so scappare. Ma secondo te tu sei scappato come gli altri? No, io non so scappare. A me io- risulta di sì. No, io li ho affrontati. Li hai affrontati? Sì. E come li hai affrontati? Così, di petto, là. Alla. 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 E com'è andata? E alla fine mi hanno caricato. Davvero? Ti hanno caricato? Ma in quanti erano? Mi hanno circondato là, è inutile che ridi tu, mi hanno circondato, che erano in due questi là. Circondato Circondato, uno davanti e uno dietro, perché Oh, non ti metti tu con quello dietro? Io eh? no, Ah, anche tipo un no. masello. Mi hanno preso, mi hanno portato via con uno di quei furgoni chiusi che non vede a nessuno, non può neanche salutare. Col cellulare. No, con la mano. Il furgone che c'aveva, quello, stava tutto, quello che guidava tutto facendo lo spiritoso, stava parlando con i colleghi, gli ha detto che è morta la zia. Ah no, però mia zia prima di morire ha fatto felici 10 persone. Naturalmente tu non conosci la privacy, stavi ascoltando. Certo che l'ho e sentito, come- ha detto che a uno gli ha dato il fegato, a uno il rene, a uno il cuore, a uno il polmone, ma là sa A parte il fatto che non sono cose da dire perché sono cose private di una E famiglia. allora? E questa comunque non c'entra niente con la comicità, perché si trattava di una donatrice. Ascolta, mia sorella da una cosa sola, lo sa quanta gente fa felice? E no, c'è gente che ci dice che qualcosa vuole, alla su mio dedo. Tu la conosci mia sorella, beh? Facendo finta di niente, però. Facendo finta di niente. Quello la conosce mia sorella. Comunque voi non ci crederete, questi due poliziotti e non mi hanno portato in questura a me, ma secondo voi che io in questura non c'ero mai stato di tutta la mia vita? Ma mi sa che Cos'è dovrei anche abituarti. No, abito a due Sui documenti ziadure, ti scrivono residenza, questura. No, nel senso, come sono arrivato nella questura c'era un ufficio con una vetrata gigante, mi sembrava la posta. Ma cosa c'è? C'era anche la postina, sembrava fatto apposta. Ma perché? Mi ha detto si sposti che sono indisposto. Non ho capito. E a me cosa me ne frega se sei indisposto? Niente ragazzino, ti piace? Parla dal buco. E che cosa ti devo dire, scusa? Oh, buono, non da quel buco, eh. E ognuno c'ha il buco suo. Io c'ho il mio, tu c'hai il tuo e lui c'ha il suo. Adesso vi io. Ma per favore, dai, adesso beh, l'applauso qui non lo so. Comunque facciamolo giusto per sdrammatizzare perché sta prendendo una brutta piega sta alla cosa, fine comunque stavamo tutto parlando. Sì, però non toccarti. Stavamo parlando con la questurina, abbiamo fatto amicizia, abbiamo fatto anche piricoccola. Che cosa hai fatto? Abbiamo fatto l'amore. In questura. Solo che mi è toccata pagare la SIAE.
Che È cosa perché c'è? quella ha cantato l'inno di Mamela. No, fratelli di caspita, fratelli che ci sono scelti da sempre. Senti, vola basso, ma che ti credi di Perché essere? io ho cominciato da piccolino. A giocare come tutti i bambini, al gioco al sapone, no, lì. a fare piricoccola. Ah, smettila. Mi ricordo quando avevo 6 anni, un giorno mio zio mi ha detto: Dablo, è arrivato il momento di parlare di sesso. No, è troppo presto. Gli ho detto: vabbè zio, cosa non hai capito? Vedi, lo spiego subito. Oh, zio, io ho preso tutto da mio babbo là. Signori, abbiamo anche un figlio Mio d'arte, babbo era cosa uno vogliamo? dei più grandi cuccadores a livello mondiale, mio babbo là. Addirittura abbiamo un figlio d'arte proprio doc. Questa è la seconda volta che piange. O sei bipolare o c'è qualche cosa che non va. Mio babbo non c'è più. Mio babbo se n'è andato. Capita, ma nel senso che vi ha lasciato. No, è Kerpausi, non la comprendo. Là. È morto proprio quando lo stava facendo. Aiuto, e che cosa stava facendo? Stava facendo piricoccola. In quel momento. Signora, c'è poco da ridere. Se l'immagina se suo marito che anda a puntellendi si gherpa, no? Poi voglio essere ridente di mio babbo, che a mio babbo gli abbiamo fatto un funerale grandissimo, una tomba gigante e una scritta piccolina. Sarà stata la didoscalia? Come è venuto, se n'è andato. Ciao babbo, questo applauso è per te. Ehi, Tutto che per te lo te. facciamo No, l'applauso, dai al papà però, E alla fine mi hanno cominciato a incasinare così, domandarsi in questura chi sei e chi non sei, dove stai andando, da dove stai venendo e cosa stai facendo. Mi sei boccenti, l'hai capito? Che io non gli ho fatto neanche una domanda a quelli. Quelli facevano le domande loro. Ma e tu pensa a vai te. lì, ti fanno le domande e non ti fanno manco dire una domanda. a te. Senti, quando Capito? finisci in questura Ma te ne rendi conto, zia? Una cosa del genere, guarda, veramente non me l'aspettavo. Dai zia, io. senti, quando finisci in questura perché ti hanno beccato Eh. sul fatto, ti hanno Eh. circondato, ti hanno preso col cellulare, ti hanno portato in questura, secondo te tu puoi fare domande? Non me l'hanno Tu fatto sei nella fare. posizione di fare domande. Te le tanto- fanno loro perché ti loro. chiedono le generalità. Beh, sì, ma c'eri anche tu, c'eri. Me l'ha detto quello, generalità, me l'ha detto. Senti, mi vuoi seguire nel ragionamento? Eh. Perché è semplice, guarda, è elementare, ti hanno chiesto il Gli nome, hanno detto, mi chiamo Dabbo. cognome, Il grande. nato, A Cannes. residente. A Cannigione. Canne sono. E vabbè, sesso si capisce. Sesso grande. No, deficiente. No, Si deficiente. tratta di MOF. No, è il chiselle, non ti preoccupare. Ma perché tu c'hai MOF? Qui a Carboni a minimo di Chiselle non è trovi. Lo conosci? A Fausto Cecci del consorzio. Quello c'ha i Chiselle extra largi, l'altro è Macedo. Fategli un applauso a Fausto Gaspita. Deve essere l'aria di mare. Bruzzi, sì, grazie. Alla fine comunque mi sono scocciato di tutte queste domande di poliziotti. e quindi? Ho visto che c'è la moto parcheggiata, Eh. l'ho presa e sono partito a una ruota. Gaspita. Ma tu stai scherzando? Perché? Guarda che se ci sono delle autorità qui in giro, tu hai rubato la moto a un No, poliziotto. no, io non l'ho rubata, l'ho presa. E secondo te? No, non è la stessa cosa. Se rubi stai rubando, ma se prendi stai prendendo. Sono due cose differenti. Come ho preso la moto che sono partito, c'era il poliziotto, mi voleva fermare, diceva Sasusu da Parau e Fresao. Delinquente. Come si è sollevato mi ha detto, oh scemo, ma non ci vedi? Ragazzi, te non ci vedi che da pubblicare un impreo, no? Ah, pure! Dai, adesso che ci sono tutti, me la fai dire una cosa seria? Ci sono tutti. Ma seria, se ci sono i miei amici qua. Io non so se ridere o se piangere, No, una credimi, cosa sono seria. combattuto. Chi è il capo qui? Chi? Lei? Ascolta, me la fai dire una cosa seria? Dai, solitamente i capi sono i più anziani, quindi ho pensato che fossi tu. Ogni tanto. È lei il capo. Certo. Una cosa seria, te lo E prometto. ti ha detto di sì? Ha detto, ha fatto la testa di sì. Sì. Ha fatto la testa. lo vedi. Dai, di la Ecco, cosa, però sta- seria, dai. Sta caricando. Ci stiamo fidando. Guarda che ti arriva qualcosa in testa, Oh, ma stai scherzando? Non è che io voglio dire una cosa seria veramente. Diamo fiducia ai giovani. Però stai anche zitto perché stai parlando troppo. Stasera è così. Ragazzi, ragazze, uomini, donne e bambini Oh. di... Questo è zoppo, ragazzi. Non sarà il poliziotto quello della moto questo. Che gli sei passato sopra. Dite no alla droga! Non ci credo. Qui ci sta, Qui è uno schiaffetto morale che mi ha dato. Io immaginavo che ne sarebbe uscito con qualche sconcezza. Bravo.
Dai, get undedda. Da quando ero piccolino sognavo questo momento di Che dire onore. dite no alla droga, così abbassano i prezzi, ne compriamo di più. E c'è... Adesso arrivo, Vabbè, qui l'applauso magari anche no, perché ho detto una cosa che veramente non doveva dire. Stava partendo bene, mettiamoci una pezza con i Popmania e signori, stasera se siamo fortunati verrà a brindare anche qui il Zio Vivione, ma ce ne priviamo.